Prenditi una scienoppa così ti passa la tosse Che gusto è? Tirami su crema e nutella, va bene signora? Veramente Com'è tirami su crema e nutella? Già stiamo in un ristorante Veloce, prenditelo Ma mi fa schifo Com'è ti fa schifo? Il gusto è buono, dai Merda di cane sotto il sole di agosto Non è male, prenditelo, prenditelo Ingoia, butta giù, ingoia Tappate il naso, tappate il naso così non sente il sapore, dai Chiudi le orecchie, chiudi le orecchie Ingoia Beh, come stai, meglio? Sì, ma sto meglio, veramente Vieni, facciamo quest'altra cosa Allora, proviamo col Vicks, questo te lo metto sul petto e dovrebbe passare Va bene? Ok mamma, piano però, sa? Beh, come ti senti? Non parlare, stai insisto a parlare Piano, piano Guarda con due mani Piano, piano Beh, come va? Piano, piano, piano Piano, ma Sei meglio la mamma? Non mi sento più le ossa e il corpo Mi sento ossi Vai a provare con i fumi, veloce, dai Vieni qua, veloce che facciamo i fumi, dai Ma brucia, sto vedendo il fumo E per questo si chiamano fumi Se usciva ghiaccio si chiamavano polaretti, no? Così Alza la testa, amore, respira, respira, respira Vai più, vai più giù, vai, muerto almeno Vai più giù Come ti senti? Ah, battezzato Niente, allora È rimasta l'ultima Allora Giuseppe, mi raccomando, copro tutta la faccia Mi raccomando, non lo fai riuscire Che l'ultima finale costa assai Dai Beh, come stai? Eh, sembra che sto meglio Non lo fai uscire Non lo togliere, povero, muerto almeno Quanto ne è rimasto? Eh, quasi finito Mamma, c'è un messaggio da parte mia e dei miei polmoni Ci hai rotto un po' i coglioni